Come si arriva, diciamo, poi a prendere la decisione che avvia la fase finale della stagione stragista, quindi quella peggiore, quella dei primi anni 90? Che cos'è che lo spinge a prendere quella decisione, che ovviamente è una decisione anche piena di incognite, no? Sì, certamente. Si arriva perché, per quello che a me risulta, l'obiettivo principale era quello di eliminare il dottor Falcone, che era diventato un ostacolo in tutti i sensi, politico, mediatico, sotto il mio punto di vista. Il fatto che si era trasferito a Roma accettando l'invito dell'onorevole Martello per andare a coprire il ruolo degli affari penali, sì. Quello fu proprio la goccia che ha fatto traboccare il vaso, in quanto si capì subito che andava a fare quello che non gli riusciva da fare da magistrato, e a Palermo lo sapevano tutti, che si era letteralmente otturato il naso per andare a rivestire quel ruolo offerto da Martelli. Quindi quello, diciamo, è stato un segnale per voi chiaro? Ma totale, era proprio e quindi si è fatto di tutti i tentativi. Questo avviene, mi perdoni Brusca, questo avviene tra fine anni 90, fine 90 e inizio 91, se non sbaglio. Precisamente, la data è quando il dottor Falcone accetta l'incarico di andare a fare i penali. Quello fu proprio il segnale, proprio, tra virgolette, traumatico per Cosa Nostra, perlomeno per Totorrina, perché lui lottava principalmente non tanto per ammorbidire tutto il maxi processo, ma togliere gli ergastoli, perché lui pensava di andarsi a fare la vecchiaia a Corleone, se c'era costruito la casa, pensava di... sì, mi dica. No, dica io. Quindi lui pensava di poter evitare le condanne peggiori. Esattamente, tanto ormai il maxi processo, per dirla tutta, parte della pena chi 5, chi 10, chi 7, chi 8, parte era già scontata, se c'era qualche danno un po' più pesante non c'erano problemi, si continuava, quelle che non erano sormontabili erano gli ergastoli, che in quel momento erano... E Totorrino in quel momento storico, chi non lo sapesse, aveva un ergastolo preso al maxi processo, non aveva altre condanne. Non ne aveva. Quindi il problema... Poi c'era tutta un'altra serie... C'era tutta una serie, e chiedo scusa, c'è un'altra serie di altre circostanze, tipo si voleva, questo è stato oggetto da me e lui, oggetto di far applicare la Gozzini anche per i mafiosi, le misure di prevenzione patrimoniale, eliminare, stringere il più possibile la figura del collaboratore di giustizia, tutta una serie di provvedimenti che non è che si facevano dall'oggi a domani, quindi si cercava di ottenere questi risultati. Quindi è un momento, lei dice, in cui Rina capisce che determinate situazioni possono precipitare e soprattutto ha il problema, io cerco di tradurre quello che lei ci ha già comunque detto, quindi il problema del teorema Buscetta, cioè il fatto che i vertici di Cosa Nostra rispondessero di tutti gli omicidi. Precisamente, sì, era quello il punto cruciale, da sempre. Sente, nel momento in cui Falcone si sposta a Roma, quindi al Ministero, fine 90, inizio 91, voi materialmente che cosa iniziate a fare? Si cominciano a studiare tutta una serie di tentative per poterlo uccidere a Roma, tra cui mi sono interessato anche io personalmente. So che ci sono stati altri soggetti che si sono pure interessati, perché Rino a un dato punto faceva i squadroni o le squadrette, dipende come gli passava per la testa. Tentativi non andati a buon fine, fino a quando poi io per altro motivo mi incontro con Salvatore Rina per verificare una certa circostanza che sarebbe verificare l'omicidio di Ignazio Salvo, se questi tentativi di eliminazione erano vero. Da quel momento in poi io mi metto a disposizione, e quando capisco che c'è questo progetto che lui sta messo in moto mi ci metto a disposizione e mi dà l'incarico di eliminare il dottor Falcone a Palermo, in quanto già c'erano stati tentativi di progettazione di eliminare con l'autobomba a distanza, con il telecomando a distanza, sì, con l'attentato a distanza, che in quelle circostanze avevo saputo che una volta avevano tentato di Mianotobatto, un'altra volta volevano riempire un sottopassaggio pedonale
non avevano, come si dice, concretezza di portare a termine. I tentativi c'erano stati, le idee c'erano, però non c'era concretezza di andare fino in fondo. Fino a quando mi dà l'incarico, io nell'arco di 10 giorni, 15 giorni lo porto a termine, poi ho aspettato 3 settimane per definire tutto. Quindi c'è per raggiungere l'obiettivo finale. Quindi c'è tutta una fase di studio che dura anche parecchi mesi, ma l'incarico finale, come lo chiama lei, cioè proprio l'ordine di uccidere Falcone, le arriva 15 giorni prima rispetto al 23 maggio del 92? No, mi arriva, consideri che ho atteso 3 fine settimana prima di arrivare al 23 maggio, da questa data devo aggiungere 10-15 giorni. Quindi un mese e mezzo prima? Precisamente. Bene. Prima o dopo l'omicidio di Salvo Lima? No, dopo l'omicidio Salvo Lima, perché io anche l'omicidio di Salvo Lima ho avuto l'incarico di, se mi capitava nella mia zona, ma anche in altri territori, essendo lui che mi aveva autorizzato, di poterlo colpire. Tant'è vero che aveva avuto una battuta. Però poi 1 o 2 giorni prima lui doveva partecipare a un evento politico, invece 1 o 2 giorni prima è stato ucciso. Perché viene ucciso Salvo Lima il 12 marzo del 92? Ma perché prevalentemente perché non aveva rispettato gli impegni di interessarsi in particolar modo per il maxiprocesso, e lo dico con certezza perché io erano dei contatti con i cugini Salvo, con Salvatore Rina direttamente, e so io quante volte ci sono andato, e le risposte ogni volta erano evasive. Addirittura ci fu nell'86-87, ora non mi ricordo con precisione, perché l'omicidio di Giovanni Falcone è stato voluto eseguito e voluto da Cosa Nostra, ma inizialmente è stato stabilito con i cugini Salvo, che tutti sappiamo era la corrente Lima Andreotti. Fino a quel momento, diciamo, che pur non avendo partecipato c'era la copertura politica. A un certo punto Ignazio Salvo mi dice a me di fare sapere a Totorrino di non uccidere più Giovanni Falcone, perché se non valeva la pena, tanto ci leviamo a lui e mettiamo un altro. Quando io gli porto questa ambasciata, chiamiamolo così, Salvatore Rina subito mi dice si sono fatti i patti fra di loro e a noi ci hanno scaricato. Dice io lo devo ammazzare ugualmente, dice, se non si mettono la testa a posto ucciderò anche loro. Quindi io già l'eliminazione di Lima e di Ignazio Salvo, per me quando Rina diceva una cosa difficilmente tornava indietro, doveva essere un miracolo. Quella reazione poi si è concretizzata nel 1992. Ho capito. Quindi dice nell'86-87, anche se c'era il proposito di uccidere Falcone, a un certo punto, diciamo, gli esponenti democristiani bloccarono esattamente in quel momento storico, diciamo, la fase esecutiva. Esattamente. Diciamo ambasciata che Totorrina non gradisse e sentito in qualche modo scaricato. Senta, ma lei ci dice, per quello che ovviamente lei sa e ha appreso, che Lima muore proprio perché non mantiene i patti sul maxi processo, e quindi le chiedo quali erano le richieste sul maxi processo e quali erano i patti che erano stati fatti con Lima. Affinché intervenisse attraverso l'onorevole Andreotti, che o sia come Presidente del Consiglio, comunque per il suo peso politico che era nelle condizioni di poter agire, affinché prima di intervenire sul Presidente addirittura parliamo in appello, poter intervenire addirittura politicamente anche nella Corte d'Assise d'Appello di Palermo, successivamente anche per la Corte di Cassazione, e fare andare tutto prima ancora che venisse effettuata la rotazione, che non andasse tutto a Carnevale, affinché questo maxiprocesso andasse assegnato a Carnevale. Tutte richieste non andate a buon fine. Cioè non c'era solo di non interessarsi, proprio si sono disinteressati, non facendo nulla delle richieste che venivano fatte proposte da Rina.